È arrivato. Ma è enorme, cazzo. Amici, benvenuti e bentornati sul mio canale, un saluto dal vostro Mark e come potete aver visto dalla intro, ebbene sì, mi sono tolto questa enorme scimmione che avevo nella testa da anni e non ci ho pensato due volte, quest'anno ho comprato l'iPhone più grande che abbiano mai fatto in casa Apple, l'iPhone 12 Pro Max. Da quando ho iniziato a fare foto e poi video ho sempre sentito l'esigenza di avere qualcosa a portata di mano che mi permettesse di uscire dalla tasca, fotografare o filmare e non preoccuparmi della qualità, perché sì, questo iPhone 12 Pro Max veramente ha una qualità fotografica e video, fidatevi, eccellente. Vi dico solo che arriva a fare video in 4K 60 fps HDR Dolby Vision, che è il sistema cinematografico, a 10 bit di gamma cromatica di colori, che magari non vi sto a spiegare qui nello specifico in questo video, ma fidatevi che è qualcosa di eccezionale per uno smartphone. Ovviamente non è che ho comprato l'iPhone solo per fare foto e video, perché a sto punto mi compravo una nuova mirrorless, però da quest'estate sono riuscito a utilizzare un MacBook Pro per montare video e da lì sono rimasto talmente tanto entusiasta da come i dispositivi Apple fra loro comunichino che ho detto quest'anno non posso non prenderlo, perché accompagnato dal fatto che ha il design del 4 e del 5, che per me erano gli iPhone più belli di sempre, avere questa facilità di condivisione di dati, basti pensare che ti connetti ad AirDrop e nel giro di qualche secondo barra minuto puoi condividerti un video di anche 2-3 giga. Può sembrare gigante e nella fattispecie un po' lo è, però secondo me è solo questione di abitudine. Se avete delle mani piccole è molto scomodo. Ad esempio io ho delle mani abbastanza grandi e comunque è un pochino scomodo, e se poi preso a confronto con il mio vecchio telefono, come potete vedere, c'è un bel po' di differenza, però secondo me è solo questione di abitudine. Non vi sto qui a fare la recensione perché comunque su YouTube ce ne sono un'infinità. Apriamo velocemente la scatola. Grande pecca di quest'anno, grande pecca. Sì, una grande pecca per me personalmente, perché c'era solo il cavo e comunque non avendo un caricatore con attacco USB-C l'ho dovuto comprare. Nonostante abbia comprato anche il MagSafe, ma con mia grande ingenuità non pensavo che anche esso avesse l'attacco USB-C, quindi mi sono trovato costretto a comprarlo. Ho trovato un'offerta su Amazon al Black Friday da 36, un caricatore da 36 watt, l'ho pagato, se non mi sbaglio, 19 euro. Vabbè, è andata così, ho un caricatore in più. E niente, posso ancora dirvi poco per quanto riguarda l'utilizzo. Posso dirvi che è veramente una batteria fenomenale. Io allora l'ho avuto, mi è arrivato venerdì sera, l'ho caricato venerdì sera, l'ho staccato sabato mattina alle 7, l'ho ricaricato domenica sera alle 11. Domenica sera alle 11 era completamente morto. Io ovviamente non faccio un utilizzo stratosferico, soprattutto in questi 2 giorni ho avuto qualcosina da fare, come infatti potete vedere ho installato veramente pochissima roba, però io personalmente non ho mai avuto uno smartphone che durasse 2 giorni di batteria. Appunto non vi posso dire granché, vabbè, a parte aver installato le classiche applicazioni. Vi posso parlare di
subito di questa applicazione Focus che mi ha veramente lasciato esterrefatto. Si può fare anche dall'applicazione della fotocamera dell'iPhone, però ho voluto provare questa. Praticamente ti sfoca tutto lo sfondo con un click. La cosa che mi ha lasciato molto sorpreso e molto entusiasta è che questo iPhone ha delle casse fenomenali, come tutto il resto alla fine. Esce l'audio da qui e anche da qui, cioè sembra che hai un home theater in miniatura. Può sembrare una cavolata, ma io quando me ne sono accorto sentivo l'audio da una parte e dall'altra e sono rimasto abbastanza scioccato. Bene amici, che dirvi, questo video finisce qui. Seguitemi se non volete perdervi tutte le scoperte utili che usciranno da questo super fantastico iPhone. Magari qualcosa sarà utile anche a voi, soprattutto se come me dopo anni e anni siete passati al sistema operativo iOS e siete un po' impacciati. Ovviamente questo canale non parlerà solo di questo, infatti stavo pensando di portare anche qualche food challenge per divertirci un po'. E quindi amici, ci vediamo in un prossimo video, non so di che cosa parlerò, ma lo farò. Ciao!